Ragazzi, qui la faccenda si fa seria. Secondo me ci hanno teso una trappola. Ma tutti quei poliziotti da dove sono sbucati? Io non lo so chi è Pinocchio, chi non lo è, chi è bianco, chi è nero, chi non lo è. Non me ne frego bene amato cazzo di quello che sai o di quello che non sai. Tanto io ti torturo lo stesso. Sei mai stato alle feste fake? Sono le mie preferite. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Siamo nella merda, cazzo! Ti sembra una festa questa? Certamente una festa fake!